Non è paura, non è paura, non è paura. Non è paura, non è paura, non è paura. Non è paura, non è paura, non è paura. Non è paura, non è paura, non è paura, non è paura. Non è paura, non è paura, non è paura, non è paura. Non è paura, non è paura, non è paura. Non è paura, non è paura. Non è paura. Non è paura. Non è paura, non è paura.